I taglietti di ferro sopra un tavolo blu Un sogno dentro al cassetto, non ci credevi più Sono gli anni 90, tutti con la stessa maglia Tra i banchi di scuola ti giravano bui Troppo facile essere belli con i colori degli altri La tua città non esiste, ti dicevano in tanti E non ti affezionare Tra i banchi di scuola ti giravano bui Grazie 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 a tutti. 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 Grazie a tutti.